che simpatico ora tu vieni con noi al cinema isperia ma non è chiuso da secoli no per noi e adesso dove andiamo ora prendiamo la scala ci arrampicchiamo sul tetto e provassiamo dei terrati ma non è pericoloso per gli altri a noi è pericoloso fa ridere tieni paolo vai stefano Zipo vai e ora dove passiamo? è il passaggio segreto guarda via libera via libera via libera via libera Vedi è tutto scarupato, è tutto scassato, non dicono che ci vanno a fare un supermercato? Andremo, che fai? Vieni! Anru! Ilpa! E il linguaggio è cifrato nei momenti importanti parliamo al contrario. Ammov! Ammov! Al contrario vuol dire gomma, hai capito? Ozzak! Il linguaggio è il linguaggio. Ridammela! Per fare parte degli intoccabili devi superare la prova della corrente. Devo prendere il raffreddore. Spiritoso! Vai Fabrizio! Corrente elettrica ad alta tensione. Io che sono il capo, sono arrivata a centodieci volts. Centodieci! Fabrizio, il voltometro! Eccolo! Poi ci sono riuscito la terza volta. Vai Stefania! Dai correnti! Dai correnti! Vai su! Cominciamo! Quaranta! Ancora vai! Vai, vai! Vai, vai! Sezzanta! Vai, vai, vai! Così! Di più, di più! Cento! Ancora! Ancora! A centocinio! Vai! Centodieci! Bravo! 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 Bravo Marco! Adesso prova tu, Andrea. Per gli iniziati basterebbero cinquanta volts. Dai qua! Vai Stefania! Venti! Vai! Ancora! Cinquanta! Vai, vai! Sessanta! Ancora, dai! Ottanta! Vai, vai! Venta! Dai, dai! Vai Stefania! Guarda, ha i capelli dritti! Vai! Cento! Vai! Bravo! Bravo Andrea! Bravo! Zippo, vai in cabina! Ok Stefano! Tu sali lassù! Io? Sì, vai! Ma... Gli ordini del capo si eseguono e non si discutono! Ha detto vai e vai! Vabbè! Se non ci fossi io, nessuno ti ubbidirebbe! Ma che dici, nano? È così! Stacce! È cool! Ripeti con me! Io, Andrea Cerconi! Io, Andrea Cerconi! Giuro di essere sempre fedele alla banda degli intoccabili! Giuro di essere sempre fedele alla banda degli intoccabili! Guerra ai Grandi! Guerra ai Grandi! Guerra ai Grandi! Stavo, alzi! Poi si scende Daight, Stavo! Stavo, alzi! Porto. Si scende! Dai, Stavo... Dai, Stavo! pe! Per te, bisogna rallargar' il fugo! Spiritoso